l'impressione che molto spesso, quando parlo di musica di qualità, questo concetto sia un po' frainteso. Credo che in molti si siano fatti l'idea che io e tanti altri consideriamo musica di qualità solo quella che è scritta dai grandi cantautori con il loro linguaggio aulico, con i loro riferimenti filosofici. Questo naturalmente non è vero, quello è uno dei modi di scrivere delle grandi canzoni, ma ci sono altrettante canzoni che esulano un po' da questa dimensione gigantesca di scrittura eccellente e magari sono comunque delle ottime canzoni. Ed è per questo che oggi voglio fare l'analisi di un brano che sfugge un po' a questi canoni. E sto parlando di Space Dementia, brano dei Muse pubblicato nell'album del 2001 Origin of Symmetry, che tra l'altro è un grande album. La prima cosa che ci balza all'occhio naturalmente è il titolo. E quindi se siamo incuriositi da questa cosa andiamo un po' a vedere di che cosa si tratta. La demenza spaziale sarebbe una sorta di condizione mentale che viene provata dagli astronauti a volte quando si trovano nello spazio. Sta cosa, sebbene confermata da alcuni esperimenti che sono stati condotti, in pratica a quanto pare non è formalizzata, quindi non si capisce esattamente bene se esiste o no, almeno in forma ufficiale. Pare che in tutte le condizioni nelle quali stanno gli astronauti per periodi molto lunghi, al cospetto poi dell'immensità nella quale si trovano, si manifestano dei sentimenti di insicurezza, di sentirsi insignificanti. Un disturbo ipotizzato comunque già nella fantascienza. Ma leggiamo direttamente le parole di Matthew Bellamy, frontman dei Muse e autore di questo brano. Demenza spaziale è il termine NASA, usato per quello che succede se sei lasciato nello spazio per molto tempo. Perché se davvero concettualizzi la situazione di essere lì e guardi verso la Terra, si può impazzire. Ci fuga subito ogni dubbio sull'interpretazione del testo che andremo a vedere. La canzone parla di una persona che è molto importante nella mia vita e che mi dà appunto demenza spaziale quando la guardo. Si tratta di essere intensamente assorbiti in modo da diventare ossessivi, quasi cattivi. Il mio consiglio spassionato prima di iniziare è che se non conoscete perfettamente la canzone, ve l'ascoltiate mentre seguite quello che vi dico del testo, perché il contributo che dà la musica al brano è enorme ed è veramente riduttivo escludere l'uno all'altro in questo caso, ed è il motivo per il quale stiamo vedendo proprio questo pezzo. E vediamolo dunque. H8 è l'unico per me. In questo caso va inteso nel senso di è tutto, è insostituibile, cioè sembra fatto apposta per me. E cos'è H8? Ci sono varie versioni e trovo abbastanza inutile andare a perderci proprio nei dettagli. Secondo alcuni con H8 lui indica i supercomputer della NASA. Ma in un'intervista lo stesso Matthew Bellamy dice che si riferisce al processore dell'Hitachi H8, un processore utilizzato in un sacco di campi di applicazioni. Ad ogni modo non ce ne frega niente, quello che risulta importante è il fatto che si stia riferendo con i termini che normalmente si utilizzano per dire la donna o l'uomo della mia vita a un processore. Quindi questo processore che è tutto per me, quello perfetto per me, che cosa fa? Mi dà tutto ciò di cui ho bisogno e mi aiuta a coesistere con il freddo. Mi rendi debole, mi fai ammalare, ma anche mi fai schifo. Ora io ho cercato ovunque per cercare di capire quali elementi potrebbero farci portare da una parte o dall'altra. Forse non è neanche giusto poi stare proprio a perdersi in questa cosa. Quello che risulta più interessante è che c'è questo contrasto. Infatti nella frase successiva dice perché io ti adoro così, e in ogni modo qualsiasi sia la linea interpretativa proprio del dettaglio mantiene l'aspetto più interessante che è il contrasto. Quindi supponiamo che fosse mi rendi debole, mi indebolisci perché ti adoro così tanto, oppure mi fai schifo perché ti adoro così tanto. Ora, è inevitabile che già queste pochissime righe ci mettano una curiosità mostruosa. Guardiamo come va avanti. Amo tutti i tuoi luridi sporchi trucchetti e i giochi contorti che mi fai. Quindi in questo secondo verso sembra parlare direttamente con l'H8 del quale parlava nel primo, ma in questo caso noi sappiamo che lui comunque sia nell'intenzione del brano
si sta riferendo a una persona. Ed è già fortissimo il parallelismo, quindi, perché questa cosa può essere letta appunto su più piani, giocando principalmente su quelli che lui stesso ci propone, cioè quello dell'astronauta isolato, abbandonato nello spazio, in preda ai suoi deliri appunto da demenza spaziale, che quindi crede di avere un rapporto diretto con il suo processore e si sente controllato ma dipendente. E chiaramente tutto questo è trasportabile anche su un rapporto non proprio sanissimo, ma sicuramente forte e vero. La demenza spaziale nei tuoi occhi, e la pace risorgerà e ci strapperà in due, insomma ci dividerà e ci farà sentire di nuovo insignificanti. È importantissimo quella gain che chiude questo verso, perché insieme agli elementi che già abbiamo contribuisce in maniera significante a dare questa idea di circolo vizioso nel quale il protagonista è centrale e non sente di avere possibilità di liberarsi. A proposito, in alcuni testi ho trovato scritto non in your eyes ma in my eyes. Ora, non sono riuscito a trovare una vera versione ufficiale, credetemi, mi ci sono sbattuto. Mi sono messo addirittura con un equalizzatore 32 bande per cercare di isolare le frequenze della voce e cercare di capire senza dubbio che cosa stesse dicendo. In realtà la cosa non mi ha fugato i dubbi, anche perché in quella parte la voce è molto effettata e praticamente su ogni frequenza che appartiene allo spettro vocale tipico c'è sempre accordato un effetto o una porzione di esso, e quindi praticamente c'è sempre quel disturbo. Non riesco a pulire la voce e non si riesce a togliere questo dubbio. Dal punto di vista testuale, questo parlare dei tuoi occhi potrebbe lasciare intendere che in quel momento è lui che sta spiegando a un altro questo è quello che ti succede, no? Oppure parlare direttamente con l'interlocutore, che però trovo che abbia meno senso, e quindi avrei preferito trovare un mai in maniera inequivocabile, ma chiaramente essendo anche la versione meno riportata non mi sono sentito di metterlo, anche se avrebbe molto più senso il testo secondo me. Naturalmente fatemi sapere se avete fonti diverse, avete visto qualche intervista che io non ho visto, avete la copia originale, sono riportati i testi, perché no? Qua c'è anche un altro dubbio, in realtà, perché quando dice Peace will arise, in realtà in certi testi è riportato Venus, quindi come Venere, il che avrebbe tantissimo senso considerando l'ambientazione della canzone. Pensate che nei testi di Amazon Music Unlimited la versione rimasterizzata riporta Venus, mentre invece quella originale riporta il testo come lo state vedendo qua. Ad ogni modo, lui ci dice con certezza: la pace tornerà e ci dividerà. E c'è questa frase fortissima: e ci farà sentire insignificanti ancora. Rafforza quella idea di non potersi liberare da questa condizione. E questa ciclicità appunto ci suggerisce il fatto che lui sia schiavo di un meccanismo che conosce perfettamente e che è in grado di prevedere, ma non per questo di liberarsene. E occhio qua, ci farai desiderare di morire, inciderei il tuo nome nel mio cuore, distruggeremo questo mondo per te e so che tu vuoi farmi sentire il tuo dolore. Ora, come dicevo prima, scollegare queste parti di testo dalla maniera in cui sono interpretate, da come cambia l'effetto sulla voce, dal modo proprio in cui pronuncia certe parole, è un'esperienza veramente depotenziata. Ma in ogni modo, già nelle parole stesse c'è una forza intrinseca notevole, quantomeno una forza di suggestione enorme. Lui già sa che a un certo punto avrà desiderio di morire, e sarà per colpa di questa persona, insomma, del processore, della condizione di demenza spaziale. È proprio bello perché ogni cosa può essere letta sui vari livelli mantenendo coerenza. E nonostante questo io inciderei il tuo nome nel mio cuore, cioè lo continuo a ribadire così come ha iniziato, dicendo mi fai male o mi fai schifo proprio perché invece io ti adoro. È stupendo. Addirittura distruggeremo questo mondo per te. E poi c'è questa parte finale terribile di lui che è consapevole che lei o il processore o la demenza spaziale vogliono fargli sentire il loro stesso dolore, che è un atto terribile, lontanissimo dall'amore. E questo brano non sarebbe potuto finire in altro modo se non tornando a demenza spaziale nei tuoi occhi, la pace arriverà e ci distruggerà e ci farà tornare insignificanti ancora. In queste pochissime righe
ma molto suggestive, in realtà c'è tanto, anche se non è spiegato. C'è evidentemente un rapporto di dipendenza, che non è diverso dalla relazione che il tossico tiene con la propria droga, della quale ha bisogno mentre lo sta distruggendo, che è quello che sembra dirci lui proprio in quella parte di testo. C'è un testo che più volte ricorda appunto questa idea di circolarità, che rappresenta anche a livello grafico, se vogliamo, la vertigine, l'oblio nel quale si trova incastrata una persona che vive quella sensazione, quel rapporto. Non a caso la musica è ipnotica, è ossessiva e l'atmosfera è claustrofobica. Mentre sappiamo che lui sta parlando di una relazione, però, non riusciamo a scollegarci da quell'idea di uomo solo sospeso nella grandezza infinita dello spazio. E visto che qua vogliamo analizzare i testi, cerchiamo di capire come ottiene questa cosa. Nel testo non c'è alcun riferimento fisico a uno spazio, a una dimensione. Parla di vaghe entità senza chiarirle, in modo che noi non riusciamo a dargli una forma, un colore, nulla. E gioca con il parallelismo dell'unico forse elemento fisico che viene citato, ma viene menzionato giusto un secondo, cioè il processore, che per sua natura, il fatto proprio che si chiami con una sigla, con una lettera e un numero, rappresenta proprio il riferimento meno umanizzabile di questo mondo. Non esiste una realtà in questo modo di scrivere. L'unica realtà esistente è quella che si manifesta nella mente del protagonista ed è quella che ci sta dicendo lui, mente alla quale tra l'altro non dovremmo credere in maniera indiscriminata perché è evidentemente confusa da una situazione conflittuale, e tutto questo non fa nient'altro che dare forza a quella sensazione di oblio, di disconnessione che tiene in vita proprio quell'immagine dell'astronauta sospeso, solo, immerso nel nero totale e nella grandezza infinita, lì a contemplarsi come miserabile, debole, microscopica e inutile vita. E uno degli aspetti più interessanti del connubio musica e parole di questo brano è che mentre non ci sono riferimenti fisici, mentre non ci sono delle grandezze misurabili, contemporaneamente, abbiamo detto, riesce a essere claustrofobico, e secondo me questa è un'immagine che contribuisce enormemente a dare sostanza a quell'idea di oblio, di confusione, di distorsione mentale. E badate che non era facile, sarebbe bastato un dettaglio concreto, una parola sbagliata, magari cedendo a una tentazione di una facile rima, e tutta questa suggestione sarebbe immediatamente svanita. E invece no. Perché? Perché un brano scritto bene è un brano che non cede alla tentazione della rima. È un brano che non mette la parola sulla ritmica e non si piega mai alla comodità di chi scrive o di chi legge, che forse è ancora peggio. Spero che l'analisi di questo brano, aggiunta a quella dei brani fatti in passato, possa completare, seppur non esaurendo ovviamente, il discorso sulla critica, portando una maniera anche diversa di guardare un brano che è scritto in maniera diversa rispetto a quelli che generalmente siamo abituati a valutare. Come sempre quando si parla di grandi band e di grandi canzoni, io spero che gli appassionati siano rimasti soddisfatti, che abbiano trovato qualcosa che abbia rispettato il valore del pezzo, che altri magari possono averlo scoperto in questo modo e quindi dicono: ho scoperto una cosa nuova, mi hai fatto interessare a una cosa alla quale non mi sarei mai interessato, e ho scoperto anche tutto l'album, che è un album veramente molto bello, e quindi bene così. Ad ogni modo, che siate gli uni, che siate gli altri, oppure che non siate soddisfatti in nessuna maniera, fatemelo sapere, ne parliamo nei commenti. E se qualcuno riesce a sciogliere anche quei dubbi che ci sono su quelle 2 o 3 paroline in inglese, ovviamente lo ringrazio in anticipo.